Un dirigente della Regione Veneto agli arresti domiciliari, misure di custodia cautelare con obbligo di dimora anche per 2 imprenditori e numerose denunce nei confronti di personaggi politici che risultano già coinvolti nell'inchiesta del Mose. Nei guai per peculato e malversazione è finito Fabio Fior, ex dirigente del settore ambiente a Palazzo Balbi. La finanza ha fatto visita in mattinata anche agli imprenditori Strano e De Isvaldi. Secondo le Fiamme Gialle, Fior ha approfittato del proprio ruolo nella pubblica amministrazione, è membro della Commissione Via e della Commissione Tecnica Regionale dell'Ambiente per scopi personali. Ha svolto dei collaudi, in alcuni casi attestando falsamente di non avere incompatibilità, in altri casi non comunicando alla Regione, quindi sul datore di lavoro, di averli svolti. E oltre a questo ha anche creato, complice un commercialista indagato in questa operazione, un castello societario che fa capo a una fiduciaria svizzera, attraverso cui sempre grazie ai suoi uffici di dirigente nel settore ambiente, si è visto affidare dei lavori di collaudo e dei lavori di terzo controllore indipendente, evidentemente non indipendente in questo caso, sempre nel settore legato alle bonifiche ambientali e al settore ambientale più in genere. Sono stati monitorati attraverso intercettazioni telefoniche e ambientali molteplici viaggi dall'Italia alla Svizzera degli indagati che comproverebbero, grazie anche agli accertamenti bancari effettuati dalle Fiamme Gialle, un'ingente fuga di capitali illeciti. Il danno per l'erario è consistente. La Regione Veneto, parte lesa, ha aperto un procedimento disciplinare nei confronti di Fabio Fior, che è stato sospeso per 6 mesi dal proprio ufficio. Nell'inchiesta delle procure di Padova e Venezia, con l'accusa di abuso d'ufficio, sono finiti nomi eccellenti della politica regionale come Renato Chisso, già in carcere per lo scandalo Mose, e Giancarlo Conta, ex assessore all'ambiente. Coinvolti anche gli ex magistrati alle acque Maria Giovanna Piva e Patrizio Cuccioletta. Anche questa inchiesta in qualche modo ha riportato, non è stata originata, ma ha riportato a dei nomi a me già noti, quali l'assessore Chisso oppure gli ex magistrati alle acque Cuccioletta, Piva e immancabilmente al Consorzio Venezia Nuova. Sostanzialmente fondi regionali sono stati affidati dagli allora assessori direttamente al magistrato alle acque, il quale senza alcun appalto diretto, quindi con affidamento diretto, ha poi fatto pervenire questi fondi regionali alle società riconducibili al FIOR per dei lavori di telerilevamento ambientale nell'ambito della Regione Veneto oppure per studi e certificazioni ambientali in 8 comuni della Gardesana.